Bentrovati amici della Wii Sport, siamo all'8ª giornata del campionato giovanissimi regionali e per il girone C siamo pronti a raccontarvi di San Pio X, città di Messina. I ragazzi di Mister Lanza, padroni di casa, hanno giocato del turno di riposo nella scorsa settimana, mentre quelli di Mister Fiumara hanno raccolto una pesante sconfitta sul campo del Garden di Mili per 1-4 contro la Promosport Barcellona. I padroni di casa scendono in campo con Caponetto tra i pali, Sciuto, Giustolisi, Carbone, Spideri e Sciuto, Dennis, Platania, Casaccio, Drago, Milazzo e Platania, Dennis. Dall'altra parte invece Mister Fiumara si affida con il numero 1 a Frisone, 2 Pellizieri, 3 D'Angelo, 4 Panetta, 5 Venuti, 6 Gugliandolo, 7 Gemellaro, 8 Maceli, 9 Manuel Fasciana, 10 Galletta e 11 Scarfi. In maglia rossa e pantaloncini blu il Città di Messina, in maglia blu a inserti verde fluo il San Pio X. Siamo ai classici riti prepartita e poi con l'ausilio delle immagini curate dal nostro addetto signorino si potrà iniziare con il racconto del primo tempo, che vedrà il Città di Messina attaccare da sinistra verso destra dei vostri videoschermi, viceversa il San Pio X che si porta subito in avanti con questo tentativo da parte del proprio numero 10 di liberare al tiro il compagno. Ci proverà Drago, che però non inquadrerà lo specchio della porta di Frisone. Dall'altra parte il Città di Messina prova a reagire affidandosi a un calcio di punizione del proprio numero 10 Galletta, che però trova la risposta in due tempi di Caponetto. Ancora Città di Messina con Fasciana che prova a servire la corsa del solito Galletta, che ci prova con il mancino, il suo diagonale però viene respinto ancora una volta all'estremo difensore padrone di casa. Ancora un calcio di punizione, stavolta per il San Pio X, il pallone viene toccato in area di rigore, poi riesce in qualche modo a liberare la difesa del Città di Messina. Ancora il Città dall'altra parte che prova con insistenza a cercare il gol del possibile vantaggio. Sulla fascia scappa il solito Galletta all'1 contro 1 con il difensore avversario, lo salta in netto il suo tentativo, però con il mancino è debole e Caponetto riesce a far sua la sfera. Dall'altra parte il San Pio con un calcio di punizione e un corner corto, quello per i padroni di casa. Bellissima la giocata da parte del proprio fantasista di servire ancora una volta il tentativo da parte di Drago, che però manda alto. Il Città di Messina si affida ai calci da fermo, qui sfiora il pallone Maceli, che però non trova la deviazione giusta. Una buona occasione per il Città di Messina, che adesso fa salire i giri del motore. Bellissimo lo scambio tra Galletta e Fasciana. Ancora il numero 9 di Mister Fiumara sull'out di destra, salta l'avversario, mette dentro per Maceli, il tentativo viene respinto da Caponetto, il secondo però no, e arriva il gol del Città di Messina, che nel primo tempo esattamente al 25esimo riesce a sbloccare il match contro il San Pio X grazie al gol sulla corta respinta di Caponetto da parte di Maceli, che con il mancino è riuscito a essere puntuale in zona gol per il vantaggio degli ospiti. Provano subito a reagire però quelli del San Pio X. Bellissima l'azione che porta alla conclusione, sfiorato il palo della porta difesa da Frisone. San Pio X pericolosissimo in questa prima frazione. Ancora un'occasione poco dopo l'ingresso in area viene però alleggerito da Pellizieri, che favorisce l'intervento da parte del portiere Frisone, e sarà anche l'ultima occasione del primo tempo, che si concluderà quindi con il parziale che vede il Città di Messina vincere sul campo del San Pio X per 1-0 grazie alla rete siglata al 25esimo da Maceli. Nella seconda frazione c'è subito un cambio per Mister Fiumara, infatti esce con il numero 7 Gemellaro ed entra Buccieri. E ancora il Città di Messina a rendersi pericoloso in un'azione di contropiede affidata a Galletta, che va a saltare l'avversario. Ancora Galletta che salta un secondo, prova il sinistro da buona posizione, però spreca tutto. Ancora però in buona forma Galletta, che poi riceve il cambio poco dopo e fa spazio al numero 18 Fiumara. Ci prova invece dall'altra parte la San Pio X con Milazzo, che su calcio di punizione impegna Frisone. Ancora i padroni di casa alla ricerca disperata del gol del pareggio. Bellissima la giocata qui, che libera il tiro ancora una volta Lorenzo Milazzo, ma il classe 2003 non riesce a trovare la zona gol. Poi palo clamoroso del San Pio X nell'azione successiva. Sono davvero vicini al pareggio adesso i padroni di casa. Nel frattempo entra con il numero 13 Mondo ed esce Fasciana. C'è poi ancora un'azione in offensiva da parte del San Pio X. Il tentativo però da parte di Platania viene parato dal portiere Frisone. Finirà così
il match tra San Pio X e Città di Messina, che vince 1-0 in quest'ottava giornata del campionato giovanissimi regionali grazie alla rete siglata nel primo tempo da Maurelio Maceli, e smuove un po' la classifica riportandosi adesso esattamente a metà. E allora, amici della Wii Sport, il più cordiale saluto da Antonio Caroè e alla prossima.